Sindaco, il primo grande evento del comune di Miane, quali sono le sensazioni? Sì, è il primo, diciamo, dopo un bel pezzo, perché in realtà torniamo appunto all'anno scorso, di fatto le sensazioni sono positive, è una bella giornata e sta arrivando la gente, per cui molto positive. La situazione ovviamente non è ancora risolta, è ancora abbastanza critica, però qui siamo all'aperto, siamo in montagna, per cui bene, dai, avanti. In termini organizzativi, anche quest'anno il binomio Miane-Borgo Valbelluna procede benissimo. Assolutamente sì, è una collaborazione che va avanti ormai da anni, anzi un'amicizia direi, per cui si lavora bene insieme, si costruisce e si fa vivere la nostra montagna, insomma, visto che ce l'abbiamo comunque in comune, oltre all'amicizia abbiamo anche questo territorio condiviso. È stato bello, non nego, impegnativo, perché comunque la normativa, diciamo, non è stata chiara fin da subito, per cui non è stato semplice, e questo bisogna fare un plauso soprattutto non tanto a noi amministrazioni ma alle associazioni che si sono comunque prodigate, che si sono organizzate e che hanno portato avanti con forza, insomma, la volontà di fare questa manifestazione. È importante perché appunto ci dà voglia di ripartire, ci fa capire, insomma, che si può ripartire e si può andare avanti. Sì, la Proloco Miane è uno dei protagonisti, insomma, più importanti, direi, anche di questa manifestazione, come tutti, ma loro seguono anche la parte proprio di organizzazione per quanto riguarda Miane, e quindi sì, è un bel anniversario, dai, c'è il sole, per cui io ho fatto anche parte della Proloco, sono stato presidente qualche anno fa, per cui non posso che essere orgoglioso di questo, contento anche, e far tanti auguri alla Proloco. Ma allora, inizialmente c'erano delle perplessità quando è uscita la normativa riguardo appunto gli eventi per quanto riguarda il Covid, perché sembrava dovessimo prevedere dei varchi di accesso e chiedere e controllare il Green Pass a tutti. In realtà poi ci sono stati degli allentamenti dal punto di vista normativo, e quindi per questo evento o eventi di questo tipo, dove non c'è un unico varco di accesso ma le persone, come in questo caso, possono arrivare da più direzioni, anche in autonomia, perché volendo potrebbero arrivare da vari sentieri, non è previsto un varco con il controllo Green Pass. Ovviamente, come per tutte le manifestazioni, è previsto che chi partecipa all'evento abbia con sé il Green Pass, e quindi questo può significare che forestale o vigili o comunque delle autorità possano fare dei controlli a campione durante la manifestazione. Noi comunque i nostri volontari sono attrezzati con della cartellonistica per informare appunto dell'aspetto normativo, e ovviamente le solite cose: igienizzante, mascherine e distanziamento. Ringrazio tantissimo anche tutti i volontari che mi hanno dato una mano, che mi hanno supportato, perché per me è proprio la prima volta che mi trovo dietro le quinte della manifestazione Malghe tra Miane e Borgo Valbelluna, e in un anno che è importante per la Proloco di Miane, perché quest'anno ricadono i 50 anni dalla fondazione proprio dell'associazione, che è nata nel febbraio del 1971. Abbiamo perso la data di febbraio perché ovviamente c'era il cambio di direttivo in corsa e c'erano comunque le limitazioni del Covid, però contiamo di recuperare in questa seconda metà di anno e di arrivare a conclusione a febbraio 2022, speriamo, con un bel evento proprio per ricordare la nascita della nostra associazione. Sì, quest'anno siamo fortunati, il tempo ci aiuta molto rispetto agli anni e soprattutto rispetto purtroppo il blackout avuto l'anno scorso, però è ormai una collaborazione consolidata con l'amministrazione comunale, con le varie associazioni, che si ripete da ormai diversi anni. Abbiamo preso questa posizione da 4 anni, prima eravamo a Salve della Vecchia. È una festa, questa è una festa che credo sia molto importante per la zona e quindi per dar valore alle nostre prealpi, che sono a dir poco bellissime. Ammiriamo le Dolomiti, ma abbiamo delle prealpi che visitarle in vari sentieri, il Pont dell'Arc e tantissimi altri sentieri che ci portano a salire dai 300 metri ai 1400, al sole e anche all'ombra, e quindi sui faggi e sulle pinete. Credo che sia una zona molto bella da far conoscere. E noi come sezione abbiamo dei sentieri che manteniamo, il maggiore è il 991, dove quest'anno, negli ultimi 2 anni, con il problema Vaia,
abbiamo impiegato quasi 600 ore di lavoro per ripristinarlo come sezione, però non solo, abbiamo altri sentieri che manutenzioniamo ogni anno. Questo dà vita al territorio, ma dà soprattutto possibilità a gente di poter passeggiare, camminare in tranquillità e conoscere l'ambiente, che flora e fauna qui non mancano, è da invidiare a tantissime altre zone.